Buongiorno a tutti, oggi lezione di giardinaggio. Guardate, su marroni, Savalia, aio, Benica di Conto. Sentito? E su me e sui giardini. Eccolo qua, un po' mal ridotto oggi, Salute e vita, dai. Lo vedete? Sono con babbo nell'orto, soltanto che lui si è infortunato e deve stare a riposo. Allora oggi proviamo a piantare le lattughine. No, è una roba impossibile. Intanto prepariamo i solchi. Questi solchi naturalmente sono stortissimi, li vedete? Ma anche se ho usato una misura per cercare di andare un pochetto dritta, è un'impresa semi impossibile. Dopodiché ho preso un sacco di cacca. Eh sì, è proprio cacca. Letame di mucca. Adesso, con l'aiuto del barile, lo distribuirò nei due solchi, dopodiché inaffierò ed infine pianteremo le lattughine. Insomma, sembra semplice, oh, ma manco vago vago. Quei solchi sembrano la torre di Pisa in orizzontale, comunque sia la lattughina sicuramente crescerà bene. Visto? Lo notate che ho distribuito tutto il lettame? Ora passiamo alla seconda operazione. Vediamo. Mio babbo felice con su marroni, eccolo qua. Bisogna praticamente rifare il solco in modo che il lettame si amalgami con la terra, dopodiché innaffiatura. Ecco, adesso ci sono i solchi a cui abbiamo messo il lettame, l'abbiamo mischiato, abbiamo ricreato il solchetto trotto su dei timidi. Ora bagniamo. Adesso bagniamo e poi interriamo le piantine. Grazie a questo attrezzino appuntito ho interrato tutte le piantine e questo è il lavoro finito. Mancano ancora un po' per completare il secondo solco. Quando saranno pronte, queste saranno di qualità eccezionale. La mia amica Marina Lesca dice sempre che a lavorare a terra si sta chini, però poi a tavola ci lecchiamo i baffi. Dal nostro orto per oggi è tutto, vi salutiamo e a presto!